Oggi faremo dei biscotti light. Avremo bisogno di 100 g di farina, 100 g di albumi, sono più o meno 3 uova, 80 g di zucchero, 100 g di granella di nocciole o di nocciole gelate tostate e una decina di fichi secchi tagliati, uno stampo da plum cake e una planetaria. Se non avete la planetaria basterà anche solo la frusta elettrica. È una ricetta molto facile. Partiamo montando gli albumi in planetaria.